Io voglio passare una parte importante anche della nostra adorazione, io voglio leggere con voi alcuni versetti della Bibbia che Dio mi ha fatto ricordare. Sono lì nel Vangelo di Giovanni, capitolo 6, versetti 1 fino a 13. Questa è una bella storia, una bella storia. Una storia che Dio mi sta parlando tutta questa settimana. È una storia molto, molto piena di ricchezza. Dopo queste cose Gesù se ne andò all'altra riva del mare di Galilea, cioè il mare di Tiberiadi. Una grande folla lo seguiva perché vedeva i segni miracolosi che egli faceva sugli infermi. Ma Gesù salì sul monte e là si pose a sedere con i suoi discepoli. Or la Pasqua, la festa dei Giudei, era vicina. Gesù dunque, alzati gli occhi e vedendo che una gran folla veniva verso di lui, disse a Filippo: dove compreremo del pane perché questa gente abbia da mangiare? Diceva così per metterlo alla prova, perché sapeva bene quello che stava per fare. Filippo gli rispose: 200 denari di pane non bastano perché ciascuno ne riceva un pesetto. Uno dei suoi discepoli, Andrea, fratello di Simon Pietro, gli disse: c'è qui un ragazzo che ha 5 pani d'orso e 2 pesci. Ma che cosa sono per così tanta gente? Gesù disse: fratelli, sedere. C'era molta erba in quel luogo. La gente dunque si sedette ed erano circa 5.000 uomini, senza calcolare le donne e anche i bambini. Gesù quindi prese i pani e dopo aver reso grazie li distribuì alla gente seduta. Lo stesso fece dei pesci, quanti ne vollero, abbastanza per tutti. Quando furono saziati, disse ai suoi discepoli: raccogliete i pezzi avanzati, perché niente si perda. Essi quindi li raccolsero e riempirono 12 ceste con i pesi dei 5 pani d'orso che erano avanzati a quelli che avevano mangiato. Guardate, fratelli, guardate questa storia, una storia di un miracolo pazzesco, un miracolo che anche oggi Dio può fare. Amen? Dio può fare questo miracolo nella nostra vita. Quando guardiamo le cose intorno a noi, quando guardiamo la nostra economia, magari le cose che abbiamo, non solo la nostra economia, ma anche quando guardiamo noi stessi, vediamo cose che ci mancano, cose dentro di noi, cose che sono pochi ai nostri occhi. Ma Dio è un Dio di miracolo. E oggi, prima di donare a Lui, prima di donare le tue decimi, le tue offerte, io ti chiedo, ti presenta davanti a Lui. Ti presenta davanti a Lui con quello che hai. Con quello che hai. Non importa, perché per Dio poco diventasi tanto. Con poco Lui fa tanto. E questo è bellissimo. Non lo importa quello che hai proprio nella quantità, ma Lui è un Dio che moltiplica le cose. Lui moltiplica le cose. E io ti chiedo adesso, io ti invito, metti davanti a Lui quello che tu vedi che per te è poco.
dove tu hai bisogno di una moltiplicazione nella tua vita, magari nella tua economia, magari in qualche area della tua vita, non lo so. Ma io so che il nostro Dio ancora fa miracoli, amen? Con la sua benedizione possiamo avere tutto ciò che abbiamo bisogno, tutto ciò. Mettiamo adesso davanti a Lui. Mettiamo adesso davanti a Lui i nostri cuori, mettiamo adesso la nostra economia, le nostre economie. Io ti chiedo di chiudere i tuoi occhi adesso perché preghiamo insieme. Signore, siamo davanti a Te. Siamo davanti a Te, Signore. Siamo sicuri che la Tua benedizione è su di noi. Amen. Siamo sicuri di questo. Non abbiamo dubbi. Grazie. Grazie perché questo è il Tuo carattere. Questo è il Tuo carattere di benedirci. Grazie, Signore, perché questo non si cambia mai. Oh Signore, grazie perché la moltiplicazione, Signore, la moltiplicazione, Signore, è anche il Tuo carattere. Tutto quello che Tu metti nelle Tue mani, Signore, sono moltiplicati. E noi adesso mettiamo i nostri pesci, i nostri pani davanti a Te, Signore. Anche se sembra poco, non importa. Non importa perché Tu sei un Dio, Gesù. Tu sei un Dio che moltiplica le cose. Tu fai miracoli ancora e ancora e ancora nelle nostre vite. Io ti ringrazio, Signore, per questo miracolo che già posso vedere, Signore, nelle vite dei miei fratelli. Amen. Questi miracoli, Signore, nelle aree che loro stanno mettendo davanti a Te. Io ti ringrazio oggi, perché ancora oggi, Signore, Tu sei un Dio che fa i miracoli. Grazie, grazie per la Tua vita, Signore. Grazie per la gioia, Signore, per la ricchezza, Signore, di appartenere a Te, Signore, perché apparteniamo a Te. Grazie perché questa è una verità. Ti ringraziamo nel nome di Gesù. Amen. Ti invito adesso a separare le tue offerte, le tue decimi, anche puoi fare adesso solo può fare attraverso i bonifici. Io ti invito perché le informazioni sono, penso, nei commenti, anche nelle evidenze su Instagram, nei commenti su Facebook, e qualcosa anche puoi chiedere a qualcuno di noi che possiamo aiutarti nel nome Amen. di Gesù. Che Dio ti benedica tantissimo. Amen e amen. Buongiorno, Bom dia. buongiorno Chiesa, Bom dia, igreja. alleluia, ancora una volta direto dei nostri studi digitali. De novo, mais uma vez, direto dos nossos estúdios digitais. Nostro studio è pieno oggi, ragazzi. O nosso estúdio é cheio hoje, pessoal. Facciamo un rumore. Façamos um barulho. E guarda, nem tutti hanno fatto. Nem todos fizeram. Facciamo un'altra volta un rumore grosso, ok? Façamos de novo um barulho forte agora. 1, 2, 3. É così. É assim. Che Dio possa continuare a ti benedire in questa mattina, Que amen? Deus possa continuar a te abençoar nessa manhã. Perché oggi è la Porque hoje é a Páscoa. Sono deboli. vuoi un caffè, qualcosa, un'acqua minerale, Quer um café, gasata? alguma coisa, uma água mineral, uma água com gás. Oggi è Pasqua, ragazzi, alleluia. Hoje é Páscoa, pessoal. Aleluia. La festa più importante del nostro calendario cristiano. A festa mais importante do nosso calendário cristão. Amen, não è vero? Amém? Não é verdade? Amen, alleluia. Giorno di ringraziamento a Dio.
Dia de agradecimento a Deus. al Signore, Ao Senhor. giorno di celebrazione della vittoria Dia de celebração da vitória di Gesù sulla croce. de Jesus sobre a cruz. Giornata per celebrare Dia para celebrar la vita che possiamo avere ogni in Cristo Gesù. a vida que nós podemos ter Oggi. hoje em Cristo Jesus. Alleluia, giorno per ricordare la liberazione del popolo di Dio dalla schiavitù. Dia para lembrar da liberação do povo de Deus da escravidão. Amen. Amen. Questo è il giorno, ragazzi. Esse é o dia, pessoal. Una domenica speciale. Um domingo especial. Domanda: Pergunta: schiavitù di cosa? escravidão do quê? Schiavitù di cosa, ragazzi? Escravidão do quê, pessoal? Del peccato. Do pecado. Cosa? Basta. Prima dell'Egitto, ok? Primeiro do Egito, Del mondo. do mundo E poi del peccato. e depois do pecado. E la Pasqua è la festa che ricordiamo di generazione in generazione. A festa que nós podemos lembrar de geração em geração. In Gesù siamo liberi. Que em Jesus somos livres. Amen? Amém. Per questo facciamo un applauso, ragazzi. Para isso, façamos um aplauso. Facciamo un applauso, Chiesa Sabaoth Bergamo. Façamos um aplauso, Igreja Sabaoth Bergamo. Uau, questo primo giorno. Alleluia, sì, primo giorno. È la Dobbiamo Pasqua. celebrare questo. Alleluia. Alleluia. Questa è la nostra nuova legge. Essa é a nossa nova lei. Tutto ciò che è contrario alla libertà in Cristo è illegale. Tudo aquilo que é contrário à liberdade de Cristo é ilegal. Amen? Amém. Non dobbiamo essere schiavo di niente e di nessuno. Não devemos ser escravos de nada e de ninguém. Nessuna condizione Nenhuma condição e nessun sentimento. e nenhum sentimento. Amen? Amém. Perché in Gesù siamo liberi. Porque em Jesus nós somos livres. Lascia che ti dica una cosa. Deixa eu te dizer uma coisa. Se ti senti intrappolato Se você se sente preso, aprisionado, in qualche zona della tua vita, em qualquer área da sua vida, bloccato nel peccato, bloqueado pelo pecado, bloccato nelle offese, bloqueado pelas ofensas, preso nas ofensas, bloccato nella paura, preso no medo, bloccato nell'ansia, preso na ansiedade, nella tristezza, preso na tristeza, bloccato nell'orgoglio. preso no orgulho. Qualcuno qua che è orgoglioso? Alguém aqui é orgulhoso? No, Não, non siamo. não somos. Nessuno. Ragazzi, tutto questo è illegale nella tua vita. Tudo isso é ilegal na sua vida. Gesù ti chiama e ti dà la condizione di essere libero, totalmente libero. Jesus chama você e te dá a condição de ser livre, completamente livre. Amen? E la Pasqua E a Páscoa è la festa che ricordiamo di questo. é a festa onde nós nos lembramos disso. Che abbiamo ricevuto gratuitamente l'amore di Gesù, Que nós recebemos gratuitamente o amor de Jesus. ma anche Mas também un giorno dia di capire la nostra chiamata de compreendermos o nosso chamado, a condividere questo, de dividir, de compartilhar isso, a condividere questo amore con tutti, de compartilhar esse amor com todos, con coloro che vivono vicino a noi. com aqueles que vivem próximos de nós. Amen? Amém. Voglio delineare le origini della Pasqua Eu oggi. quero delinear para vocês, eu quero explicar para vocês um pouquinho da origem da Páscoa. E tutto questo che accade in questo momento è importante che noi possiamo capire. Tudo isso que acontece nesse momento é muito importante que nós possamos compreender. Questa storia è raccontata nel libro dell'Esodo.
Essa história é contada no livro de Êxodo. Perché ci sono resi necessari l'Esodo e la Pasqua. Por que foi necessário acontecer o Êxodo e a Páscoa? E importante che possiamo trovare insieme E também é importante que nós possamos encontrar juntos la nostra libertà in questa storia. a nossa liberdade nessa história. La libertà che Cristo ha conquistato sulla croce per noi. A liberdade que Cristo conquistou na cruz por nós. E anche trovare la nostra chiamata a condividere con i nostri vicini questo sacrificio. E também encontrar o nosso chamado de compartilhar com as pessoas próximas de nós este sacrifício. Amen? Amém. Siete pronti? Estão prontos? Partiamo. Começamos. Amen? Amém. Partendo da lontano, Começamos de longe. troviamo la storia di Giuseppe. Encontramos a história de José. Giuseppe, figlio di Giacobbe, José, filho de Jacó, nipote di Isacco neto de Isaac e pronipote e bisneto di Abramo, de Abraão, popolo di Dio, povo de Deus, che aveva una promessa di Dio, que tinham uma promessa de Deus, una promessa di libertà, uma promessa de liberdade, una promessa di vita abbondante. uma promessa de vida abundante. Tutto questo è raccontato nel libro di Genesi. Tudo isso é contado no livro de Gênesis. La storia di Giuseppe è un dramma pieno di tradimenti, A história de José é um drama cheio de traições, conflitti familiari, ragazzi, conflitos familiares, bugie, mentiras, ingiustizie, injustiças ed è allo stesso tempo e ao mesmo tempo una delle più belle dimostrazioni uma das mais belas demonstrações del significato del perdono do significado do perdão e della fiducia di un uomo nei piani di Dio. e da confiança de um homem nos planos de Deus. Giuseppe nasce in una grande famiglia. José nasce numa grande família, Il fratello minore di 11 fratelli é o irmão mais novo de 11 irmãos, e il primogenito di sua mamma Rachel, o primogênito da sua mãe Raquel, una donna che aveva trascorso gran parte della sua vita sterile. uma mulher que passou boa parte do seu tempo da sua vida estéril. Giuseppe nacque in mezzo alla vecchiaia dei suoi genitori, José nasce em meio à velhice dos seus pais, come frutto di un miracolo. como fruto de um milagre. Amen. Amém. Per questo suo padre lo amava più di tutti gli altri fratelli. Por isso seu pai o amava mais do que os outros irmãos. Genesi 37, verso 3 racconta questo. Gênesis 37, versículos 3 conta isso. Or Giacobbe amava Giuseppe più di tutti i suoi figli, perché era il figlio della sua vecchiaia. Jacó amava José mais de todos os seus filhos, porque era filho da sua velhice. Dal momento in cui i fratelli hanno capito questo, Do momento que os irmãos compreenderam isso, l'amore del padre per Giuseppe, o amor do pai por José, hanno cominciato ad odiarlo, começaram a odiá-lo ogni giorno di più, e a odiá-lo cada dia mais. al punto che non potevano più parlargli amichevolmente. A ponto de não conseguirem mais falar com ele amigavelmente. Amichevolmente. Amigavelmente. Un giorno Giuseppe fece un sogno Um dia, José teve um sonho e decide e decide di raccontarlo ai suoi fratelli.
de contar aos seus irmãos. E questo, ragazzi, E isso, pessoal, non ha andato tanto bene. não é andato tanto bem, não andou muito bem, não foi muito E bem. questo sogno rivelò il futuro che Dio aveva per lui, per Giuseppe. Esse sonho revelava o futuro que Deus tinha para José. In poche parole, Em poucas palavras, il sogno mostrava che lui sarebbe stato messo e o sonho mostrava que ele seria colocado in una posizione superiore numa posição superior dei suoi fratelli. dos seus irmãos. E questo è stato un'offesa E isso foi uma ofensa per i suoi dos fratelli. seus irmãos. Un giorno Giacobbe chiese a Giuseppe di incontrare i suoi fratelli nel campo. Um dia Jacó pede a José para encontrar os seus irmãos no campo. I fratelli videro Giuseppe da lontano E os irmãos viram José de longe e gridarono tra loro: e gritaram entre eles: Ecco Ei, che arriva quel ragazzo sognatore. olha só, chega, vem chegando aquele cara sonhador. È ora. É agora. Abbiamo la possibilità di ucciderlo. Temos a possibilidade de matá-lo. I suoi fratelli E os seus irmãos non hanno ucciso, não o mataram, ma l'hanno venduto come schiavo. mas o venderam como escravo. Così Giuseppe viene venduto 2 volte. Assim, José foi vendido 2 vezes. Qui notiamo Aqui observamos che Giuseppe fa una transizione que José faz uma transição da un uomo libero de um homem livre a schiavo in Egitto. a escravo no Egito. Però, Porém, nelle più grandi crisi, na maior crise, nei più grandi problemi, nos maiores problemas, nei giorni peggiori, nos piores dias, i piani perfetti di Dio os planos perfeitos de Deus ci salvano. nos salvam. Amen. Amém. Perché è con l'aiuto di Dio Porque com a ajuda de Deus, tutte le cose todas as coisas, che erano successe al Giuseppe hanno cooperato al suo bene. todas as coisas que aconteceram com José cooperaram com o seu bem. Tutte le cose cooperano al bene per coloro che amano Dio, i quali sono chiamati secondo il suo proponimento. Alleluia! Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus e que são chamados segundo o seu propósito. Romani 8:28. Romanos 8:28. E lui è così. E ele, assim, Si diventa governatore dell'Egitto. se torna governador do Egito. È una storia É grandissima. uma história enorme. Non possiamo raccontarla in dettagli, in Non- tutti i dettagli. Nós não podemos contá-la em todos os detalhes. Però lui, avendo la saggezza di Dio, Mas ele, tendo a sabedoria de Deus, per gestire il tempo della carestia, para administrar o tempo da carência, Giuseppe salva l'Egitto desta condizione. José salva o Egito dessa condição. Così l'Egitto diventa un punto di riferimento, Assim, o Egito se torna um ponto de referência, di approvvigionamento. de provisão. E i paesi vanno in Egitto per acquistare cibo e cercare l'aiuto. E os países vão até o Egito para encontrarem a comida e ajuda. Perché Dio aveva un piano per Giuseppe. Porque Deus tinha um plano para José. Perché tutto questo stava accadendo. Porque tudo isso estava acontecendo. Però i piani di Dio Mas os planos de Deus sempre sono perfetti. sempre são perfeitos. Amen. Amém. Durante questo tempo la carestia, i fratelli di Giuseppe Durante a carência os irmãos de José, durante questo tempo di carestia, durante esse tempo de carência, i fratelli di Giuseppe os irmãos de José lasciano Israele deixam Israel e arrivano in Egitto e chegam no Egito per procurarsi para Il buscar o grão, o pão, a comida.
E lì scoprono che Giuseppe è il loro fratello. E ali eles descobrem que José é o irmão deles. Che quello governatore, Giuseppe, Que aquele governador José era il suo fratello. era o seu irmão. Quello fratello. Aquele irmão. Quello fratello che aveva sido, Que é stato venduto come schiavo. Que foi vendido como escravo. Aquele irmão que foi vendido como escravo. E anche suo papà, E também o seu pai, Giacobbe, Jacó, viene a conoscenza fica sabendo che suo figlio è ancora vivo. que o seu filho ainda está vivo. Giuseppe perdona i suoi fratelli José perdoa os seus irmãos e chiede il consenso del re, il e faraone, pede a permissão do rei Faraó per il trasferimento della sua famiglia in Egitto. para a mudança da sua família para o Egito. Il faraone permette a Giuseppe E o Faraó permite a José di far venire a dimorare in Egitto la sua famiglia. de fazer permanecer no Egito, morar no Egito a sua família. In tutto 70 persone, Ao todo, 70 pessoas. una famiglia di 70 persone. Uma família de 70 pessoas. E dà loro un territorio. E dá para eles uma terra, um território. Un territorio che era il paese di Goshen. É um território que se chamava o País de Gósen. Amen. Amém. Da questo racconto E dessa história si può capire che costoro, se entende que custou que essas pessoas sono immigrati legalmente. são imigrantes legalizados. Amen. Questo è importantissimo per noi Isso é oggi. importantíssimo para nós hoje. Si può capire che costoro Que se pode entender que essas pessoas sono immigrati di una forma legale in questa terra. foram imigrantes, imigraram de uma forma legal para essa terra. Addirittura Giuseppe presenta Giacobbe al faraone. E até mesmo José apresenta Jacó ao Faraó. Giuseppe aveva salvato l'Egitto dalla carestia. José salvou o Egito da carência. Il povo di Dio viveva legalmente in quella terra, E o povo de Deus vivia legalmente naquela terra. ma con il passare degli anni Mas com o passar dos anos, questo venne dimenticato di il nuovo re, isso é esquecido pelo novo rei, che non aveva conosciuto Giuseppe. que não conheceu José Si rese conto di questo, e se dá conta de che quegli individui non erano egiziani. que aqueles indivíduos não eram egípcios. E lui, questo faraone, E esse faraó, questo nuovo esse faraone, novo faraó, quello che non aveva la conoscenza di questo che aveva vissuto con quello paese, successo con quello paese. e aquele faraó que não tinha conhecimento do que tinha acontecido com aquele país, Li rese schiavi quello popolo per 400 anni. faz aquele povo escravo por 400 anos. Esodo 1, versetto 8. Êxodo 1, versículo 8. Or sorse sopra l'Egitto un nuovo re che non aveva conosciuto Giuseppe. E aí então vem sobre o Egito um novo rei que não tinha conhecido José. Tutta questa storia è riassunta nel capitolo 7 di Atti, Toda essa história é resumida no capítulo 7 de Atos, dal 17 a de 32. 17 a 32. E dopo 400 anni di schiavitù in Egitto, E depois de 400 anos de escravidão no Egito, gli ebrei gridarono a Dio, os hebreus clamavam a Deus, chiedendogli un libertatore, e lui li esaltì, pedindo um libertador, e ele os ouviu, mandando loro Mosè. mandando a eles Moisés. Non abbiamo tempo per parlare dei dettagli della storia di Mosè. Nós não temos tempo para falar da história de Moisés, os Ma detalhes. Mosè va dal faraone, Mas Moisés vai ao faraó, mandato da Dio,
enviado por Deus per chiedere la liberazione del suo popolo, para pedir a liberação do seu povo, che era immigrato legalmente in quella terra. que veio legalmente para aquela terra. Il suo popolo non doveva essere schiavo O seu povo não deveria ser escravo di niente e di nessuno. de nada e de ninguém. E poiché il faraone si rifiutava questo, Mas o faraó se recusava a isso. fu costretto a intervenire con le 10 E piaghe. Deus foi forçado a intervir com as 10 pragas. A volte occorrono maniere forti Muitas vezes acontecem coisas muito fortes per piegare i cuori duri. para dobrar os corações duros. Il faraone non riconobbe Dio O faraó não reconhece Deus finché non gli muore il primogenito. até que não morra o seu primogênito. A quel punto permise al popolo di E uscire. nesse ponto ele permite que o povo saia. Dio manda le piaghe perché agisce con giustizia e legaltà. Deus envia as pragas para que elas fossem a justiça e a legalidade. Enquanto il popolo era immigrato legalmente Enquanto o povo estava imigrado legalmente e si era ritrovato schiavo ingiustamente. e se encontravam como escravos injustamente. Erano generazioni di schiavi. Eram gerações de escravos. È stato per generazioni che il nemico Foram por gerações que o inimigo ha guadagnato da questa situazione. ganhou, teve lucro com essa situação. Dio agisce per riportare la legalità. Deus, ele age para trazer de volta a legalidade. Êxodo 12, 23. Êxodo 12, 23. Poiché l'Eterno passerà per colpire gli egiziani. Quando o Senhor passar pela terra para matar os egípcios, Quando però vedrà il sangue sull'architrave e sui due stipiti, verá o sangue na viga superior e nas laterais da porta. l'Eterno passerà oltre la porta e non permetterà E passará sobre aquela porta e não permitirá al distruttore di entrare nelle vostre case per colpirvi. que o destruidor entre na casa de vocês para matá-los. La Pasqua A Páscoa significa significa passare oltre passagem, atravessar, seguir em frente. e rappresenta la liberazione dalla schiavitù di questa condizione. E representa a liberação da escravidão dessa condição. Che non avviene con armi Que naturali, não ocorreu com armas naturais, bensì attraverso il sacrificio di un agnello mas sim através do sacrifício do cordeiro e l'applicazione del sangue, e a aplicação do sangue, che costitui l'ombra di ciò che sarebbe dovuto avvenire que constitui a sombra daquilo que deveria vir, col sacrificio sulla croce. com o sacrifício da cruz. Agnello ucciso e sangue applicato attraverso la nostra fede. O cordeiro morto e o sangue aplicado através da fé. Questo porta alla liberazione di questo stato di schiavitù per E noi, isso nos traz a liberação desse estado de escravidão, che ci protegge ancora oggi que nos protege ainda hoje e ti rende libero, e te faz livre, libero dalla prigione del peccato, livre da prisão do pecado, libero di questo stato di schiavo, escravidão, di schiavitù. e livres desse estado de escravidão. E così, E assim, di padre in figlio, de pai a filho, di generazione in generazione, de geração em geração, il popolo di Dio commemora questo grande atto di redenzione. o povo de Deus comemora este grande ato de redenção. Oggi quando guardiamo questa Pasqua, prima la Pasqua di Mosè,
Hoje, quando nós olhamos a Páscoa, e primeiramente a Páscoa de Moisés, La Pasqua di Gesù ha molto senso per noi. a Páscoa de Jesus tem muito sentido para nós. La Pasqua di Mosè, A Páscoa de Moisés, che indica il sacrificio dell'agnello di Dio. que indica o sacrifício do Cordeiro de Deus. I secoli dopo, E séculos depois, Gesù Cristo, Jesus Cristo, che ha tolto il peccato dal que mondo. tirou o pecado do mundo. Giovanni 1,29. João 1:29. Ecco l'agnello di Dio che toglie il peccato dal mondo. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Lui rende la libertà possibile. Ele traz a liberdade possível. Ele torna a liberdade possível E legale. e legal. Non siamo più schiavo del peccato. Nós não somos mais escravos do pecado. Non siamo più schiavo di niente e di Não nessuno. somos mais escravos de ninguém e de nada. Nessuna condizione e nessun sentimento. Nenhuma condição e nenhum sentimento. Guarda questo, ragazzi. Olha isso, pessoal. Senti questo, ragazzi. Escuta isso. Non possiamo più essere schiavo di nessuno e di niente. Nós não podemos mais ser escravos de nada e de ninguém. Principalmente Principalmente di una condizione e di un sentimento. principalmente de uma condição e de um sentimento. Non possiamo, Não podemos, non dobbiamo não devemos essere schiavo di niente. sermos escravos de ninguém. Della de nada. offesa, per esempio. Da ofensa, por exemplo. Amém. Pela ofensa. Della paura, Do medo, dell'ansia, da ansiedade, della tristezza, da tristeza, dell'orgoglio. do orgulho. Il nemico lavora per renderti suo schiavo. O inimigo trabalha para nos fazer seus escravos. Seu escravo. Ci succedono molte cose che finiscono per mettere in evidenza Acontecem muitas coisas que acabam por trazer em evidência le nostre prigioni. as nossas prisões. Amen. Amém. Non è vero? Não é verdade? Tante cose accadono con noi, Tantas coisas acontecem conosco. ma tante cose fanno questo. Tantas coisas fazem isso. Mettere in evidenza le nostre prigioni. Tornar evidente as nossas prisões. Però questo stato è illegale. Mas esse estado é ilegal. Questo stato per tutti noi è un stato illegale. Esse estado para todos nós é um estado ilegal. Perché il piano di Dio per noi sempre è stato questo. Porque o plano de Deus para nós sempre foi esse. Un popolo libero. Um povo livre. Libero di questo stato di schiavitù. Livre desse estado de escravidão. A volte non ce ne rendiamo conto di Às vezes questo. não nos damos conta disso. Ma viviamo anni intrappolati nell'offesa. E vivemos anos aprisionados na ofensa. Intrappolati nelle ingiustizie che abbiamo sofferto. Aprisionados nas injustiças que sofremos. Ma Gesù ti liberta ora. Mas Jesus te libera Amen. agora. Oggi è la Pasqua del Signore. Hoje é a Páscoa do Senhor. Oggi è il giorno della libertazione. Hoje é o dia da liberação, da libertação. Dio ti chiama ad una vita libera. Deus nos chama a uma vida livre. Oggi è la Pasqua, Hoje é a Páscoa. un giorno di liberazione dall'Egitto, Dia da libertação do Egito. un giorno della liberazione del peccato, Dia da liberação do pecado. un giorno della liberazione di questo stato di schiavitù. Um dia da liberação desse estado de escravidão. Alleluia! Amen, Facciamo un alleluia. applauso, ragazzi! Alleluia! Aleluia! Che giorno importante, Que ragazzi! dia importante, pessoal. Galati 5:1. Gálatas 5:1. State dunque saldi nella libertà con la quale Cristo ci ha liberti. Foi para a liberdade que Libertà, Cristo liberati. nos libertou.
e non siate di nuovo ridotti sotto il gioco della schiavitù. Portanto, permaneçam firmes e não se deixem submeter novamente a um jugo de escravidão. Amen. Amém. La Pasqua rappresenta un quadro profetico A Páscoa representa um quadro profético del sacrificio del Signore Gesù Cristo do sacrifício do Senhor Jesus Cristo sulla croce. sobre a cruz. Gesù fu crocifisso il giorno di Pasqua, Jesus foi crucificado no dia da Páscoa, nel momento esatto in cui le famiglie in tutto Israele no momento exato em que as famílias em todo Israel uccidevano il loro agnello pasquale. matavam o seu cordeiro pascal. Gesù è morto sulla croce. Jesus morreu sobre a cruz. Apocalisse 5:12. Apocalipse 5:2. Che dicevano a gran voce: Degno è l'agnello che è stato ucciso di ricevere la potenza, le ricchezze, la sapienza, la forza, l'onore, la gloria e la benedizione. E cantavam em alta voz: Digno é o cordeiro que foi morto de receber poder, riqueza, sabedoria, força, honra, glória e louvor. Apocalisse 13:8. Apocalipse 13:8. E lo adoreranno tutti gli abitanti della terra, Desculpa. in cui nomi non sono iscritti nel libro della vita dell'agnello, che è stato ucciso fin dalla fondazione del mondo. Todos os habitantes da terra adorarão a besta, a saber, todos aqueles que não tiveram seus nomes escritos no livro da vida do Cordeiro, que foi morto desde a criação do mundo. Apocalisse 12:11. Ma essi 12, gli hanno vinto per mezzo del sangue dell'agnello e per mezzo della parola della loro testimonianza e non hanno amato la loro vita, tanto da esporla alla morte. Eles venceram pelo sangue do Cordeiro e pela palavra do testemunho que deram diante da morte, não amaram a própria vida. Amen. Amém. E per finire, E ragazzi, para terminar, pessoal, la Pasqua non doveva essere celebrata da soli. a Páscoa não deveria ser celebrada sozinha, por nós sozinhos. Questa è la seconda cosa importante che io voglio condividere questo testo. Olha esse texto. Esodo 12, 3 e 4. Êxodos 12, 3 e 4. Parlate a tutta l'assemblea di Israele e dite: il 10° giorno di questo mese, ogni uomo prenda per se stesso un agnello, secondo la grandezza della famiglia del padre, un agnello per casa. Digam a toda a comunidade de Israel que no 10º dia deste mês, todo homem deverá separar um cordeiro ou um cabrito para sua família, um para cada casa. Se poi la casa è troppo piccola per un agnello, ne prenda uno in comune col più vicino di casa, tenendo conto del numero delle persone. Voi determinerete la quantità dell'agnello necessario in base a ciò che ognuno può mangiare. Se uma família for pequena demais para um animal inteiro, deve dividi-lo com seu vizinho mais próximo, conforme o número de pessoas e conforme o que cada um puder comer. Amen. Uau! Amém. Questa è una festa per condividerla. Amém. Essa é uma festa para compartilhar. L'agnello deve essere condiviso con coloro che hanno che non hanno. O cordeiro é para ser dividido com aqueles que não o possuem. Amen. Amém.
Oggi è la Pasqua. Hoje é a Páscoa. Cristo vive. Jesus vive. È domenica della É resurrezione. domingo da ressurreição. È una domenica di É festa. domingo de festa. Ma anche un giorno per capire E questo. também dia para você entender isso. C'è un agnello che è stato sacrificato Existe cordeiro que foi sacrificado. per il peccato di tutti coloro che scroppano il suo perdono. E pelo pecado de todos aqueles que precisam do seu perdão. Chi scroppano? Scropano. Scoprono. Que descobrem o seu perdão. Che scroppano di poter avere una vita libera dal peso del peccato. Que descobrem de poderem ter uma vida livre do pecado, dos pesos do pecado. Che può essere perdonato da Dio e vivere una vita nuova. Que descobrem que podem ser perdoados por Deus e terem uma vida nova. Per questo siamo chiamati Para isso nós somos chamados. a condividerlo con coloro che vivono vicino a noi, Para dividir, para compartilhar com aqueles que estão próximos de nós. perché abbiamo un agnello grande Porque temos cordeiro grande che tutti possono mangiarlo. porque que todos podem comê-lo. Amen. Amém. Con coloro che ci sono vicini Com aqueles que estão próximos, e hanno bisogno della que salvezza, precisam da salvação, che è possibile solo attraverso il sangue dell'agnello, que é possível somente através do sangue do Cordeiro, il sangue di Gesù, o sangue de Jesus, quello che è vivo. aquele que é vivo. Cristo vive. Cristo vive. È la domenica della resurrezione. O domingo da ressurreição Amen. È oggi. é hoje. Facciamo un applauso. Façamos aplauso. Alleluia. Aleluia. Penso che questo stato di schiavitù Eu acho que esse estado de escravidão è un stato che Dio voglia che tu possa capire que Deus quer que você entenda che questo stato deve essere tolto dalla sua vita, que esse estado deve ser arrancado, tirado da sua vida. perché i piani di Dio per noi Porque os planos de Deus para nós è che possiamo vivere di una forma libera é que nós possamos viver de modo livre per Lui para Ele e anche per noi, e também para nós. nel nome di Gesù. No nome de Jesus. Amém. Amém.